Buongiorno, in questo breve video andremo ad analizzare punto per punto quali sono i parametri impostabili del programma per il nostro sistema di controllo Helios 2. Questi parametri sono normalmente preimpostati già ricaricando un programma standard o un programma preimpostato dall'utente. Se però volessimo andare a definire meglio il programma o anche per capire come il programma funziona, è utile conoscere il significato dei vari codici. Il sistema di controllo Helios conduce un ciclo di essiccazione per il legno sulla base di 5 fasi. Le fasi sono la fase 1, che è il riscaldamento, seguita dalla fase 2, che è il riscaldamento a cuore, cioè nella fase 1 il sistema raggiunge la temperatura di lavoro, che vedremo dopo qual è. Nella fase 2 attende, nella temperatura di lavoro e con l'umidità impostata, che il legno si riscaldi fino al centro. Dopodiché ha inizio la fase di essiccazione vera e propria, che è definita con due parametri: il gradiente di essiccazione iniziale e finale, la temperatura iniziale e finale. Al termine della fase di essiccazione, che è la fase 3, avremo una fase di condizionamento opzionale e quindi la fase di raffreddamento. Andiamo a analizzare dunque i parametri passo per passo. Per impostare il programma di essiccazione tengo premuto il tasto Program Setting. Il codice 01 rappresenta i gradi ora di salita a temperatura e serve a definire la velocità di incremento della temperatura durante la fase di riscaldamento. Una volta raggiunta la temperatura di lavoro, che dopo vedremo qual è, il sistema entra in fase 2 e in fase 2 rimarrà fermo sulla temperatura di lavoro e sull'umidità di equilibrio per il riscaldamento, che sarebbe il codice 02 e che ha influenza sia sulla fase 1 di riscaldamento che sulla fase 2 di riscaldamento a cuore. Il sistema rimarrà nella fase 2 per un tempo impostabile con il parametro codice 03, in questo caso sono impostate 12 ore. Al termine di queste 12 ore il sistema passa nella fase di essiccazione vera e propria. La fase di essiccazione vera e propria è definita con 4 parametri: gradiente 1, gradiente 2, temperatura 1, temperatura 2. I 4 parametri definiscono in pratica il clima, che viene automaticamente modificato dal sistema di controllo in base al decrescere dell'umidità del legno. In pratica il sistema manterrà in cella una temperatura pari alla temperatura 1 e un'umidità corrispondente al gradiente 1 quando il legno ha un'umidità superiore al 30%. Quindi utilizzerà la temperatura 2 e il gradiente 2 quando il legno avrà un'umidità inferiore al 16%. Per umidità intermedie tra il 30 e il 16%, il sistema utilizzerà automaticamente temperature intermedie tra la temperatura 1 e la temperatura 2 e gradienti intermedi tra gradiente 1 e gradiente 2. Questo è un particolare da tenere in buona considerazione, perché accade spesso che i clienti mi chiedano: come mai il sistema ha raggiunto la temperatura di lavoro però non passa dalla fase di riscaldamento alla fase di essiccazione? Semplice, perché non ha raggiunto la temperatura di lavoro. La temperatura di lavoro erroneamente viene sempre identificata come la temperatura 1, ma non è vero, non è sempre vero. Cioè, nei casi normali in cui il legname ha davvero un'umidità superiore al 30%, allora è vero, la temperatura di lavoro iniziale per il riscaldamento è la temperatura 1. Ma se il legname fosse già prestagionato, ad esempio avesse un'umidità di 24, che è giusto la via di mezzo tra 30 e 16, che sono le due soglie di umidità per la temperatura 1 e la temperatura 2, in questo caso la temperatura da raggiungere non sarebbe la temperatura 1, ma sarebbe una temperatura intermedia tra temperatura 1 e temperatura 2. Per questo, una volta raggiunta la temperatura 1, il sistema rimane ancora nella fase di riscaldamento fino a raggiungere appunto la temperatura di lavoro. Quindi io, tenendo presente questo, vado a impostare anche il gradiente 1, temperatura 1, gradiente 2 e temperatura 2, secondo le mie esigenze. Gradiente 1 e gradiente 2, temperatura 1 e temperatura 2 definiscono la fase 3. Dopo aver definito la fase 3 di essiccazione, ho un successivo parametro, che è il codice 08, che definisce la fase 4, cioè il tempo per il condizionamento. È un tempo di attesa durante il quale il sistema riaumenta e incrementa l'umidità all'interno della cella, mantenendo comunque la temperatura di lavoro, in modo tale da riumidificare il legno,
per ridurre le tensioni interne. Quindi viene umidificata la parte superficiale del legno in modo tale da ridurre la differenza tra superficie e cuore e rendere il legno già pronto per l'utilizzo successivo. Per la fase di condizionamento, oltre che il tempo, possiamo definire l'umidità, appunto, che di solito si imposta prossima o leggermente inferiore all'umidità finale prescelta per il legno. Umidità finale per il legno che si può impostare col codice 010. Infine, per la fase 5, andiamo a impostare la temperatura di spegnimento dei ventilatori, ovvero raggiunta la fase di raffreddamento, la fase 5, il sistema spegnerà il riscaldamento e continuerà comunque a ventilare e a mantenere l'umidità in cella solo nel caso fosse superiore a quella attesa, aprendo le serrande, e intanto che l'umidità, che la temperatura di raffreddamento non verrà raggiunta. A quel punto si spegneranno i ventilatori e il ciclo sarà considerato terminato. Gli ultimi due parametri consentono di definire l'intervallo di inversione dei ventilatori durante tutto il ciclo, quindi ogni 3 ore in questo caso il sistema ferma i ventilatori per alcuni minuti, quindi li riavvia nel senso opposto per garantire una migliore uniformità delle condizioni climatiche all'interno del forno. Ed infine il gruppo legno, che è un parametro di compensazione delle misure che dipende dalla specie legnosa, che di solito viene appunto impostato caricando il programma standard. Comunque il gruppo legno delle principali specie è anche disponibile sul manuale utente. Questo è tutto per la programmazione utente dell'Helios. Grazie per l'attenzione e arrivederci al prossimo video.